ciao amici mentre ero in paese oggi il cane di mio cugino Rocky ha cominciato a leccarmi tutto e a fare la mossa allora gli altri amici mi hanno detto guarda che ti vuole che petare allora sono tornato a casa ci ho fatto la dulce va bene e si prenderò il mio vecchio brano e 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